Signori che cattedrano simpatia, visto dopo non vuole tu merito se santà. Ori un tempo, un pare adesso un tempo, poter ti strepci su carissimi di Dio. Che sta costando di casa il farsi, ad amasso con orella che verso le irra. O di usi panda da ferire tua bru, proslecce de ona che esdice la tua. E battata per di nato un rado per la spinosi, e questo con petrono dosso si comì. Ο τη ονόρη και με περνώνω του το από καρπού των έργων σου φορταστή σε παιδί. Με ξανατέλων φόρτων τη κίνηση και πλώνει τη δουλειά των ανθρώπων. Τα εξαγαγεί να άρθανε τη γη και ίνο σε φρένει καρδία των ανθρώπων. Τη δηλαδή είναι πρόσωπο των ελαίων και άρθρο καρδία των ανθρώπων στηρίζει. Φορταστή σου με ταξία του πεδίου, εγέννη του λιβάνου, άσα κίνη σα. Έχει στροφή ενωσέψωση το ελληνικό κατοικία η γη ταυτόν. Όρη πενσιλά τη Ελλάδη, πέτρα καταφυγή τη λαγωή. Επίση σε δίνει μη καιρού, ο ήλιο έρχεται τη δύση αυτού. Έθου φόδο και γη τομή, εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θερία του πλημού. Σχήμη οριόμενη το αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό πρόσημα τη. Ανέθυνε το ήλιο και συνήθισαν, και ει τα σμάδρε αυτών κοιταστήσονται. Εξελέψεται άνθρωπος επί τα έργα αυτού και επί την εργασία αυτού έως της πέρας. Όσο μεγαλύνει το έργο σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επί ίσας, επιρρώθη η γη της κτήσεώς σου. Άχθη, η θάλασσα είναι μεγάλη και γρήγορος, εκεί έρχεται όπλο και στην αριθμό σου, ζώα και πράγματα μεγάλα. Εκεί τι άλλοι απορρέπονται, δράκο σου, το συνέφρασε σε μπέζι αυτό. Πάντα προσέχοντα το χώσι, εδώ είναι την τροπή να φτώνει σε έργο. Δόντου σου αυτή η συνέξουση, ανοίξα τόσο τη χείρα, σήμερα να πιστήσουν τον Χριστόφιλο. Αποστρέψοντα τόσο το πρόσωπο να αναπτύσσονται, ανταναλύσει το πνεύμα αυτόν και η κρίτσουση, ή στο που να τον επιστρέψουσε. Εξαποστελεί το πνεύμα σου και χρηστήσονται και να κινείς το πρόσωπο τη γη. Ή το ειδόξε κυρίω του Θεό μα, εφραντίσε τη κύριο επί τη έγκυση του. Θα επιβλέπουν επί την κύριο του Θεό να την κρέμει, που αυτόμενα στο δωρεάν και καπνίζονται. Άσο την κυρία τη ζωή μου, ψάλα το Θεό μου έως υπάρχω. Γιατί η αυτή η διαλογή μου από δεν πραγματίσουμε επί την κυρία. Εκρήκε να μαρτωρεί και άμα και από τη γη και άγνωμη, πω τη μην υπάρχει με αυτού. Εδώ είναι η ψυχή μου τον κύριο. Ο ήλιο έρχεται τη δύση αυτού, έρχεται σκότω και γίνεται μίξη. Πω η μεγαλύτερη τέχνη σου κύριε, πάντα δεν σου πει ευθύνη. Δόξα πατρί και γιατί το πνεύμα τη και μην και έξω σε όλα στον ανομή. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεό. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεό. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεό. Η ερχήσιμο κυρία δόξα σε. Κύριε, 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 κ
Oh.
Davanti a tutto il popolo. Separa il popolo tutto intorno dicendo: badate di non salire sul monte e di non toccarlo da nessuna parte. Chiunque toccherà il monte certamente dovrà morire. Nessuna mano lo toccherà, ma sarà lapidato con pietre o trafitto da frecce. Si tratti di una bestia, si tratti di un uomo, non vivrà. Quando le voci, le trombe e la nube se ne andarono dalla montagna, allora salirono sul monte. Mosè scese dal monte verso il popolo e li santificò, e essi lavarono le loro vesti. E disse al popolo: state pronti per 3 giorni, non accostatevi ad ora. Il terzo giorno, dunque, verso l'alba, ci furono voci, fulmini e una nube oscura sul monte Sinai, una voce di tromba e echeggiava forte, e tutto il popolo nell'accampamento era impaurito. Mosè fece uscire il popolo dall'accampamento verso Dio e si arrestarono sotto il monte. Il monte Sinai fumava tutto perché Dio era sceso su di esso nel fuoco. Il fumo saliva come fumo di una fornace e il popolo ne restò estremamente sbigottito. Le voci della tromba si facevano sempre più forti. Mosè parlava e Dio gli rispondeva con una voce. Rispondi. Strappami dai miei nemici, oh Dio, e da quanti sorgono contro di me. Riscattami, liberami da ogni operatore di iniquità e da ogni uomini di sangue, salvami. Sofia, lettura del libro di Giobbe. Siamo attenti. Disse il Signore a Giobbe nelle turbine e nelle nubi: chi è costui che mi nasconde il consiglio, trattiene parole nel cuore e pensa di nasconderle? Cingi come frode i tuoi fianchi, ti interrogherò e tu devi rispondere. Dove eri quando fondavo la terra? Dimmelo, sai intelligenza. Sai tu chi ha stabilito le sue misure, o chi ha teso su di essa la corda, su che cosa sono fissati i suoi guanci? Chi ne ha posto la pietra d'angolo? Quando venivano formate, le stelle mi loderanno a gran voce tutti i miei angeli. Ho aggirato il mare con forza, quando si abbatteva violento, uscendo dal grembo materno. Gli ho posto una nube per manto e l'ho avvolto in fasce di nebbia. Ho fissato i suoi confini, ponendomi chiavi stelle e porte, e gli ho detto: sin qui giungerai e non oltre, e in te stesso si infrangeranno i tuoi frutti. E forse ai tuoi tempi che ho disposto la luce mattutina, o che la stella mattutina ha visto il luogo fissato per lei, perché afferri i lembi della terra e ne scuota via gli empi. Sei stato forse tu che, prendendo fango della terra, ne hai fatto un essere vivente e lo hai posto sulla terra capace di parlare? Hai tolto tu la luce agli empi, o hai spezzato il braccio dei superbi? Sei mai arrivato alla sorgente del mare, o hai camminato sui sentieri dall'abisso? Si aprono davanti a te con timore le porte della morte, e vedendoti restano atterriti i custodi dell'ame. Sei stato istruito sull'ambienza di ciò che sta sotto il sole. Dimmi quale è, e in quale terra abita la luce, qual è il luogo delle tenebre. Puoi condurmi ai loro confini e
conosci i loro sentieri, lo sai, visto che sei nato allora e grande è il numero dei tuoi anni. Giuba prese allora la parola e disse al Signore: so che tutto puoi e che nulla è impossibile a te. Chi può infatti nascondere a te il suo consiglio, evitando parole e pensando di nasconderle a te? E chi mi potrà dire che non so cose grandi e meravigliose che io non conosco? Ascoltami, Signore, che io possa parlare. Io chiederò a te e tu mi istruirai. Prima avevo udito di te con l'orecchio, ma ora il mio occhio ti ha veduto. Thank you.
e mangiate. Questo è il mio corpo che è per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver scelato, senza anche il calice, dicendo: questo calice è il nuovo alleato nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete in memoria di me. Ogni volta, infatti, che mangiate questo pane e bevete il calice, voi annunciate la morte del Signore, finché venga. Perciò che non si mangia il pane o beve il calice del Signore in modo indegno, sarà colpevole verso il corpo e il sangue del Signore. Ciascuno dunque esamini se stesso in quei mangi del pane e beve del calice, perché chi mangia e beve senza riconoscere il corpo del Signore, mangia e beve la propria condanna. È per questo che tra voi ci sono molti ammalati in serio e un buon numero sono morti. Se però ci seminassimo attentamente da noi stessi, non saremmo giudicati. Quando noi siamo giudicati dal Signore Stato, diamo da lui ammoniti per non essere condannati insieme. E quelli fissarono 30 monete d'argento. Da quel momento
Il primo giorno degli asini, i discepoli si avvicinarono a Gesù e gli dissero: «Dove vuoi che ti prepariamo per mangiare la Pasqua?» Ed egli rispose: «Andate in città, da un tale, e ditegli: il maestro ti manda a dire: il mio tempo è vicino, farò la Pasqua da te con i miei discepoli». I discepoli fecero come aveva loro ordinato Gesù e prepararono la Pasqua. Venuta la sera, si mise a mensa con i dodici. Gesù, sapendo che il Padre gli aveva dato tutto nelle mani e che era venuto da Dio e a Dio ritornava, si alzò da tavola, depose le vesti e, preso un asciugatoio, se lo cinse attorno alla vita. Poi versò dell'acqua nel catino e cominciò a lavare i piedi dei discepoli e ad asciugarli con l'asciugatoio di cui si era cinto. Venne dunque da Simon Pietro e questi gli disse: «Signore, tu lavi i piedi a me?» Rispose Gesù: «Quello che io faccio tu ora non lo capisci, ma lo capirai dopo». Gli disse Simon Pietro: «Non mi laverai mai i piedi». Gli rispose Gesù: «Se non ti laverò, non avrai parte con me». Gli disse Simon Pietro: «Signore, non solo i piedi, ma anche le mani e il capo». Soggiunse Gesù: «Chi ha fatto il bagno non ha bisogno di lavarsi se non i piedi ed è tutto mondo. E voi siete mondi, ma non tutti». Sapeva infatti chi lo tradiva, per questo disse: «Non tutti siete mondi». Quando dunque ebbe lavato i loro piedi e li prese le vesti, sedette di nuovo e disse loro: «Sapete ciò che vi ho fatto? Voi mi chiamate maestro e signore e dite bene perché lo sono. Se dunque io, il signore e il maestro, ho lavato i vostri piedi, anche voi dovete lavarvi i piedi gli uni gli altri. Vi ho dato infatti l'esempio perché come ho fatto io facciate anche voi. In verità vi dico, un servo non è più grande del suo padrone, né un apostolo è più grande di chi lo ha mandato. Sapendo queste cose sarete beati se le metterete in pratica». Mentre mangiavano disse: «In verità io vi dico, uno di voi mi tradirà». Ed essi, addolorati profondamente, incominciarono ciascuno a domandargli: «Sono forse io, Signore?» Ed egli rispose: «Colui che ha intinto con me la mano nel piatto, quello mi tradirà. Il figlio dell'uomo se ne va, come è scritto di lui, ma guai a colui del quale il figlio dell'uomo viene tradito. Sarebbe meglio per quell'uomo se non fosse mai nato». Giuda il traditore disse: «Rabbì, sono forse io?» Gli rispose: «Tu l'hai detto». Ora, mentre essi mangiavano, Gesù prese il pane e, pronunziata la benedizione, lo spezzò e lo diede ai discepoli dicendo: «Prendete e mangiate, questo è il mio corpo». Poi prese il calice e, dopo aver reso grazie, lo diede loro dicendo: «Bevetene tutti, perché questo è il mio sangue dell'alleanza, versato per molti in remissione dei peccati. Io vi dico che da ora non berrò più di questo frutto della vite fino al giorno in cui lo berrò di nuovo con voi nel regno del Padre mio». E dopo aver cantato l'inno, uscirono verso il monte degli Ulivi. Allora Gesù disse loro: «Voi tutti vi scandalizzerete per causa mia in questa notte. Sta scritto infatti: percuoterò il pastore e saranno disperse le pecore del gregge. Ma dopo la mia risurrezione vi precederò in Galilea». E Pietro gli disse: «Anche se tutti si scandalizzassero di te, io non mi scandalizzerò mai». Gli disse Gesù: «In verità ti dico, questa notte stessa, prima che il gallo canti, mi rinnegherai tre volte». E Pietro gli rispose: «Anche se dovessi morire con te, non ti rinnegherò». Lo stesso dissero tutti gli altri discepoli. Allora Gesù andò con loro in un podere chiamato Getsemani
cominciò a provare tristezza e angoscia. Disse loro: la mia anima è triste fino alla morte, restate qui e vegliate con me. E avanzatosi un poco, si prostrò con la faccia a terra e pregava dicendo: Padre mio, se è possibile, passi da me questo calice, però non come voglio io, ma come vuoi tu. Gli apparve allora un angelo dal cielo a confortarlo. In preda all'angoscia, pregava più intensamente e il suo sudore diventò come gocce di sangue che cadevano a terra. Poi tornò dai discepoli e li trovò che dormivano, e disse a Pietro: così non siete stati capaci di vegliare un'ora sola con me? Vegliate e pregate per non cadere in tentazione. Lo spirito è pronto, ma la carne è debole. E di nuovo allontanatosi pregava dicendo: Padre mio, se questo calice non può passare da me senza che io lo beva, sia fatta la tua volontà. E tornato di nuovo, trovò i suoi che dormivano, perché gli occhi loro si erano appesantiti. E lasciatili, si allontanò di nuovo e pregò per la terza volta, ripetendo le stesse parole. Poi si avvicinò ai discepoli e disse loro: dormite ormai e riposate. Ecco, è giunta l'ora nella quale il Figlio dell'uomo sarà consegnato in mano ai peccatori. Alzatevi, andiamo, ecco colui che vi tradisce si avvicina. Mentre parlava ancora, ecco arrivare Giuda, uno dei dodici, e con lui una gran folla con spade e bastoni mandata dai sommi sacerdoti e dagli anziani del popolo. Il traditore aveva dato loro questo segnale dicendo: quello che bacerò è lui, arrestatelo. E subito si avvicinò a Gesù e disse: salve Rabbì, e lo baciò. E Gesù gli disse: amico, per questo sei qui. Allora si fecero avanti e misero le mani addosso a Gesù e lo arrestarono. Ed ecco, uno di quelli che erano con Gesù messa mano alla spada, la estrasse e colpì il servo del sommo sacerdote, staccandogli un orecchio. Allora Gesù gli disse: rimetti la spada nel fodero, perché tutti quelli che mettono mano alla spada periranno di spada. Pensi forse che io non possa pregare il Padre mio, che mi darebbe subito più di 12 legioni di angeli? Ma come allora si adempirebbero le scritture, secondo le quali così deve avvenire? In quello stesso momento Gesù disse alla folla: siete usciti come contro un brigante con spade e bastoni per catturarmi. Ogni giorno stavo seduto nel tempio ad insegnare e non mi avete arrestato. Ma tutto questo è avvenuto perché si adempissero le scritture dei profeti. Allora tutti i discepoli, abbandonatolo, fuggirono. Ora quelli che avevano arrestato Gesù lo condussero dal sommo sacerdote Caifa, presso il quale già si erano riuniti gli scribi e gli anziani. Pietro intanto lo aveva seguito da lontano fino al palazzo del sommo sacerdote, ed entrato anche lui si pose a sedere tra i servi per vedere la conclusione. I sommi sacerdoti e tutto il sinedrio cercavano qualche falsa testimonianza contro Gesù per condannarlo a morte, ma non riuscirono a trovarne alcuna, pur essendosi fatti avanti molti falsi testimoni. Finalmente se ne presentarono due che affermarono: colui ha dichiarato, posso distruggere il tempio di Dio e ricostruirlo in 3 giorni. Alzatosi il sommo sacerdote gli disse: non rispondi nulla. Che cosa testimoniano costoro contro di te? Ma Gesù taceva. Allora il sommo sacerdote gli disse: ti scongiuro per il Dio vivente, perché ci dica se tu sei il Cristo, il Figlio di Dio. Tu l'hai detto, gli rispose Gesù. Anzi, io vi dico, d'ora innanzi vedrete il Figlio dell'uomo seduto alla destra di Dio e venire sulle nubi del cielo. Allora il sommo sacerdote si stracciò le vesti dicendo: ha bestemmiato. Perché abbiamo ancora bisogno di testimoni? Ecco,
disse: anche tu eri con Gesù il Galileo. Ed egli negò davanti a tutti: non capisco che cosa tu voglia dire. Mentre usciva verso l'atrio, lo vide un'altra serva e disse ai presenti: costui era con Gesù il Nazareno. Ma egli negò di nuovo, giurando: non conosco quell'uomo. Dopo un poco, i presenti gli si accostarono e dissero a Pietro: certo, anche tu sei di quelli, la tua parlata mi tradisce. Allora egli cominciò a imprecare e a giurare: non conosco quell'uomo. E subito un gallo cantò. E Pietro si ricordò delle parole dette da Gesù: prima che il gallo canti, mi rinnegherai tre volte. E uscito all'aperto, pianse amaramente. Venuto il mattino, i sommi sacerdoti e gli anziani del popolo tennero consiglio contro Gesù per farlo morire. Poi messolo in catene, lo condussero e consegnarono al governatore Pilato.
Amen.
Benedici Gospode, benedici te nomine tempere, che tu prendono e prostretto, e che da parte sto passando, si chiede tu sei di Dio. Oh.
Oh.
Podi per valo se non è fotita, in tabino se ne podi più.
εν τον ύψεν τους πόδας αρνοθητών, και μέχρι σταυρού και ταφής συνδεταβάσιμη, Χριστός ο ειδινός των ζημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόνου Αγίας του Μητρών, δυνάμει του τιμίου και του Θεού Σταυρού, προστασίες τα τιμία Thank you.